Allora arrivano tutti qui là Ma è che vuole l'età? Che vuole l'età sono? Attenzione che stanno arrivando, eccole qua Eccole qua, eccole qua Vede il bianco mio Guarda, guarda che bello A me il bianco è bello Ho messo a portare il triangolo Guarda Il triangolo in cielo Hanno sempre fatto Quando si uniscono Guarda questo altro pazzo Guarda il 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 pazzo E' un frutto il triangolo E' un frutto Ah non c'è nemmeno la piazza di sotto Eccole qua Ora si uniscono qua C'è Guarda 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti.